è uscito il trailer del mission impossible 5 con tom cruise non invecchia mai questo qui i regredi i regredi i regredi sono tutti tutti i gassi i gassi impossible tolla bad robot marcellus okai santo dio pano dagli della manella sapuna sapuna spallata a petto d'oro ok pattegate secondo me si chiama hante è nascosto santo dio come mai copricità totus fa il culo tolla tua mela topa Non ci siamo mai conosciuti, vero? Seguimi Dai, andiamo Alla rete Chi ha le magiche da G5G? Che esplode? Il canto che sei? Il sindacato 6Gamolt Il sindacato canaglia addestrato come noi Un'altra IMF Il sindacato canaglia Ma che traduzione è il sindacato canaglia? Rogue Nation, sindacato canaglia, santo Dio Che il capo è un solo Sì, è un solo La nostra ultima missione Dai, Marcellus, gorillati Ok, ti rovo la freccia Puttana, cullacino d'oro Cullacilino Allè Dai, molti incazzati con la tv È impossibile Dagli di ferre la mano Slapapaconi, autoblittiche Puttana, il clarinetto a pupa Slapapaconi, i clarinetti Puttana, ti do una nota di deberito Spam Tala, so cicciolero, santo Dio Pensi di poterti fidare, direi È impossibile, guarda con quel cullo lì Cosa vuoi che ti ferire? Fremi Puttana, il sarlac Il sarlac? Hai visto la cintura? Beh, certo Ho mangiato un panino, ma santo Dio Siete inseguiti? Ragazzi, che mi sono perso? Taaah Banalita, dai Puttana Apri il portello Apri il portello Apri il portello Santo Dio Apri il portello Apri il portello Non ucciderevi Tom Tom resisti Tom resisti Santo Dio Devi fare anche lo sai Apri il portello Apri il portello Sbaglio Licenzialo Santo Dio Licenzialo Santo Dio Ciao a tutti Dopo il grande successo di Cenerentola Che ha incassato Pensate 130 milioni di dollari Che storia Pausa che non me ne frega Una cippa di Cenerentola Ti sembro uno da Cenerentola Santo Dio Cenerentola Interessante Interessante